Un pretendente della verità, io? No, sono soltanto un poeta. Un animale astuto, rapace, insinuante, che deve mentire. Che, sapendolo, volendolo, deve mentire. Ingordo di preda, sotto maschere variopinte, maschera ormai di se stesso. Preda di se stesso. È questo il pretendente della verità? No, sono soltanto un giullare, soltanto un poeta. Uno che parla solo screziato, che viene fuori da maschere buffonesche, con parole variopinte. Inerpicandosi su menzogneri ponti di parole, girovagando, trascinandosi attorno su arcobaleni di bugie, tesi tra falsi cieli. Sono soltanto un giullare, soltanto un poeta. Non quieto, non rigido, non liscio né freddo. Non divenuto immagine, non colonna di un Dio, non piantato dinanzi ai templi, non guardiano di un Dio, no. Sono pieno di felina superbia, uno che salta da ogni finestra, ecco, che salta in ogni azzardo. Oppure simile all'aquila, che a lungo, fissamente guarda gli abissi, i suoi abissi. Oh, come in giù qui si inanellano, in basso, in dentro, in profondità sempre più fonde. Nell'aria limpida, quando la falce della luna si insinua tra i rossi porporini e segretamente falcia letti di rose, finché le rose cadono in giù, pallide, cadono verso la notte. Così, una volta caddi io stesso dal mio delirio di verità, dalle mie bramosie del giorno, stanco del giorno, malato della luce, caddi in giù, caddi verso la sera, verso l'ombra. Che io sia esiliato da ogni verità, sono soltanto un giullare, sono soltanto un poeta.